Tutto pronto a Gemona? Ultimi preparativi finiti? Siamo pronti? Sì, sì, diciamo che insomma, siamo a buon punto. Ieri abbiamo fatto questi sopralluoghi, andare a vedere e soprattutto immaginare quello che potrà essere. Io spero che raggiungeremo quello che ci siamo prefissati. Sono giornate frenetiche dal punto di vista dell'attesa e dell'organizzazione a Gemona, mentre si lavora assiduamente alla caserma Goi Pantanali, che sarà teatro domenica della messa celebrata dal cardinale Zuppi e il 7 maggio del concerto di Bocelli. Comincia a definirsi anche il timing del 6 maggio con la visita del Presidente della Repubblica Mattarella. Atterrerà a Ronchi verso le 16, visiterà il cimitero e alle 17 sarà al Cinema Teatro Sociale per la seduta straordinaria del Consiglio regionale. In Piazza del Ferro un megaschermo mostrerà in diretta il discorso del Presidente. Ancora non ufficializzata la presenza della Premier Giorgia Meloni. Quindi aspettiamo il Presidente della Repubblica, dopo penso ci saranno altre cariche importanti dello Stato, ma aspettiamo insomma. In attesa dell'ufficialità, questa mattina incontro in questura per definire tutti gli aspetti legati alla sicurezza, visto che a Gemona da domenica a giovedì transiteranno migliaia di persone. Non mancherà il 6 maggio, il momento di raccoglimento che la città vive ogni anno, la Santa Messa delle Venti, il ricordo dei defunti, il silenzio alle 21, l'ora in cui 50 anni fa l'Orcolat cambiò per sempre la storia di questo territorio. È stata una tragedia, ma una tragedia che è stata riorganizzata, alla quale c'è stata una reazione straordinaria che ha messo insieme molte cose e ha trasformato questa terra in un altro modo rispetto a quello che era prima.